Se vuoi io lo dico, lo posso recitare perché tanto tutte le sere io faccio il rosario, non me ne vergogno, anzi sono orgogliosa di dirlo. Quindi l'eterno riposo... Siamo in due Barbara. Splenda veressi la luce perpetua, riposi nel pace. Splenda veressi la luce perpetua, riposi nel pace. Allora Matteo.